Eh, sarà libero di risa Stai bene, ci siamo Ehi, sono coltivo Eh, ragazzi, vai Arrivano, arrivano Sono giocato uno No, non c'è ragazzi, niente Oh, no, ragazzi, vieni Ah, c'ho tre sotto L' изна, ti salgo, ti salgo non è che non mi piace è arrivato è arrivato è arrivato è che tu è un coglione l'ho preso la vittoria dipende da te completa la mission non credo che il nostro gioco qui era questo clip ah sì, ma non ci dico guarda però Ti voglio andare guarda E' un po' di più Sì, non c'è nessuno. oh my god oh my god I see him open I see him open gas is in foul ah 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 so